Oti! Opi, dimmi! Hai sentito che è calaccia? Si! Oggi ho sentito sulla televisione che dice per gli anziani che beve tanta acqua, mangia la frutta e che noia sotto lo sole quando è coccente Lo sa, Ciopi, però tu lo sai che a noi altri ci piace lo sole e lo calo oggi ci facciamo pure lo bagno con i braccioli Eh, se sto contenta! Mi piace? Mettetevi i braccioli, però, perché non sapete notare Ma quella non lo sa che io so del porto? Vabbè, io ti ho messo da... A te, sai che ti volevo dire? Che ieri? Faccio un gallo, emergenza, calore Allora stavo là in mezzo all'acqua a camminare in sogno Sai chi l'ho visto? No! Oggi stava la Ciavattoni Si! Sì, aveva un mare coccato con il marito che era ex sindaco Tu sai? Eh, non ricordo io, sai? Si, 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 si Non mi ha conosciuto perché portavo la cuffia a cucire il bracciolo poi aveva più salvaggente perché ci stavano i buchi che potevano cascare Ah, allora mi sono messo pure salvaggente Ma che hai fatto tutto? Ci hai fatto bene, ci hai fatto bene Vero? A me invece di dove stai io ieri? Non mi ricordo Niente, ieri eri chiusa su quell'altro lì tu Ah, c'è la Ciavattoni Ah, c'è la Ciavattoni C'è la Ciavattoni No, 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 non c'è riecco Però niente, a te con queste cuffie ci facciamo il bagno oggi Che dice, questa me stavate? when I andavo in piscina da giovane Quando hai fatto l'acqua gym per l'algu... Eh, eh, eh I braccioli ce li hai unvi? Eh, eh, eccolo, eccolo Senti, sa chi si ha incontrato pure? Eh, accontri sempre il zacco del Perfetto Mi incontra sempre l'Norrina Me ne freco Eh, Norrina Norrina Sento che si è cambiato lido, scii, e coccando pure. Ma dove lasciava Tony? Hava tutti là, qui si è la politica ingegna. Ha cambiato tutti lido. Rimaiava tutti a nord, adeva tutti a sud. Perché? Che è desagio se vede che tira meglio l'aria. Ah scii, ha cambiato musica, forse ha cambiato l'aria. E poi si sente meglio la musica, quella che dice loro. Sii, e lo sindaco? Lo sindaco si ha incontrato ieri e ha rifatto un sacco di premiazioni, Loria. Sii, si sentia solo un megafono che premiava per la vela. Poi per, no la vela, che ti sa, c'è lo tennis. Ah sii, andava a girare, purito, tutto sudato. Eh no, tanto bravo, sembra che mi presenta anche lui come quello di fermo. Eh, come sindaco di fermo, caccinato. Bravo, bravo, bravi tutti e due, comunque. Si, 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 si. Ma io ero giustativa con la ripresa. Ma come no, eh, che te non ti vedi? No. Niente, poi sa che vi voglio dire però, quando finite di vedere questo video, le friche mie della scuola, mi ha detto, maestra, io devi dire a queste genti che deve condividere il video e deve mettere anche mi piace, perché non lo facete in tanti, eh? Soprattutto quindi le fermo, sfacciati. No, quindi fermi proprio. Quello, te lo ricordi quello attore, le fermo, Doberman? Eh, Doberman. Doberman. Eh, quindi? Eh, lui sfacciato, mi scrive se mi piace di servizi sui. Eh, noi altri non ci mettono mai mi piace. Facciato. Soprattutto. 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 Vabbè. Vabbè. Mi ha tirato un pugno però, sui occhiali, dopo mi ha scassi tutte le lenti, lotti come costa. Eh, zi, che bravo. Nati saluto. Ciao a tutti. Oggi siamo venuti a trovare pure Gigi. Eh, Gigi sta via. È vista sotto l'ombrello via. Noi, va via. Eh sì, perché gli faceva male il locale. Noi altri gli ha affacciato l'uvagnetto. Con la cuffia, vi piace? Con le cuffie noi che ce l'ha comprata la direttrice. Coglio pure le pinne io. Io glielo dimmo la notatrice perché se la vogliamo all'anno La notatrice Vabbè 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 Vi salutiamo Ciao Condividete e mettete mi piace di tutte le fritte mie Ciao